benvenuti a tutti su Ricette da Sballo Telegarage Mare Viaggi. Oggi faremo una qualcosina di molto particolare, rappresenterebbe una peperonata, però come sapete le mie ricette sono sempre diverse, non sono le solite ricette. Allora, la peperonata sarà composta da 3 tipi di peperoni diversi che noi andremo a fare, e quindi saranno giallo, rosso e verde. Utilizzeremo anche dei pomodorini, questi qua sono ottimi, li ho trovati a Parigi, si chiamano i datterini, che andremo adesso a lavare e a tagliare. Olive nere, possibilmente le olivette, oppure e capperi. Poi faremo una rosolatura con della cipolla, aglio e quindi metteremo a rosolare il nostro petto di pollo. Logicamente non manca il basilico, essenziale per la peperonata, e quindi sale e pepe, sempre le solite cose. Allora, il procedimento è che noi faremo una rosolatura di aglio e pepe, aglio e cipolla, poi utilizzeremo il petto di pollo per fare una leggera scottatura, dopodiché andremo a inserire i nostri peperoni che faremo cuocere per un quarto d'ora all'incirca, insieme a tutto il resto. Dopo un quarto d'ora aggiungeremo capperi, olive e basilico, e quindi anche pomodorini, e quindi continuiamo la cottura per circa altri 10 minuti, avendo così una deliziosissima peperonata al pollo. Allora, un segreto per il peperone, perché purtroppo il peperone a me fa questo effetto, ma credo che lo fa a parecchie persone, è veramente molto difficile da digerire. Un segreto è che prima di mettervi all'opera lasciatelo 20 minuti, 20-30 minuti in acqua e sale, e quindi lasciandolo così il peperone diventa poi facilmente digeribile. Lasciatelo così con tutte le bucce, cioè lo tagliate a pezzi e lo mettete in acqua e sale, lo lasciate così 20 minuti, mezz'ora, tipo proprio come si fa con le praticamente con le melanzane, voilà. Quindi lo lasciate così e aspettate una mezz'oretta. Vedete che il peperone lo potete mangiare senza nessun tipo di problema e il gusto rimane sempre lo stesso. Allora, adesso sminuzziamo, tagliamo i nostri pomodorini datterini in pacchettine, e quindi nel frattempo che tagliamo questo, che saltiamo un po' il basilico, è pronto già per essere utilizzato il nostro peperone. Mi raccomando di lavarlo una volta che lo andrete a scolare, lo scolate con la pasta e lo dovete lavare per bene, altrimenti diventa poi tutto troppo salato. Allora, a più tardi. Voilà, allora ragazzi, possiamo anche iniziare il nostro lavoro. La prima cosa, andremo a prendere un po' d'olio, non esagerate con l'olio, voilà, dai, finito pure. Aspettate che già appicciata sta luce qua. No, sto girando piano perché altrimenti vi faccio venire il mal di testa. Voilà. Allora, quindi abbiamo messo il nostro olio, adesso andremo a mettere lo spicchio d'aglio. Per evitare che il sapore sia troppo forte dell'aglio, lo rimaniamo così con tutta la buccia. Poi metteremo le nostre cipolle e facciamo quindi rosolare un poco. Poi logicamente quando l'aglio è praticamente ha insaporito, non è che deve fare chissà che cosa, quando ha insaporito l'aglio viene tolto. Già incomincia a sfrigellare. Dopo di questo procedimento incominceremo a mettere il nostro petto di pollo e lo facciamo rosolare per 2-3 minuti. Allora,
Il problema sta che durante tutta la cottura della peperonata, che praticamente è una mezz'ora, il pollo tende ad indurirsi troppo. Diciamo che per evitare questo procedimento fate fare una leggerissima scottatura al pollo quando andrete a inserirlo nell'olio, quindi una leggera scottatura, e poi dopo andrete a inserire praticamente i peperoni. Oppure si può fare anche un'altra maniera per rimanerlo morbido: potete infarinarlo e friggerlo prima, però io questo procedimento non l'ho voluto fare. Adesso io questo procedimento sinceramente non l'ho voluto fare. Voilà, mettiamo l'aglio così per evitare che ci sia troppo il sapore dell'aglio. A volte in alcune peperonate trovate troppo il sapore dell'aglio. Diciamo che questo poi in fin dei conti è come se fosse un piatto tipico romano, che rappresenterebbe pollo e peperoni. Però non osservo le regole del pollo e peperoni, la verità. Quindi è un modo per cucinare e mangiare bene a casa, invece di mangiare sempre i soliti hamburger del McDonald's. Allora, adesso possiamo inserire leggermente il nostro pollo, che facciamo così facciamo così fare una lieve scottatura di 2 massimo 3 minuti. Comincia a sentirsi già un odorino veramente delizioso. Voilà, e nel frattempo io prendo un po' la maccheroni e mi scolo e mi lavo praticamente i miei peperoni. Logicamente faccio fare anche una girata, una cosa normale, è ovvio, una girata al petto di pollo. Una volta che abbiamo scolato e lavato i nostri peperoni, li inseriamo e togliamo, a quel punto togliamo l'aglio. Allora, è ovvio che io non l'ho detto, però comunque io non ce l'ho, ma se avesse un goccino di vino bianco non è che fa male, magari un bel goccino di vino bianco proprio in questo momento, magari facendolo sfumare, non è che è male l'idea. Possiamo quindi rigirare adesso, sono ancora morbidi e quindi adesso è importante inserire i peperoni. Attenzione quando fate questa operazione se si fanno le fiamme, ma se casomai si facessero le fiamme che non riuscite a controllare, è inutile prendere la padella, è inutile gettare dell'acqua, anzi se gettate dell'acqua ancora peggio, basta prendere il coperchio, metterlo sopra e vedete che si spegne il fuoco. Quindi lo facciamo in diretta. Adesso lo muoviamo. Allora, facciamo saltellare così. Voilà, senza aggiungere acqua, perché adesso dobbiamo aspettare che praticamente i peperoni scendono di volume, e quindi andremo a mettere il nostro coperchio sopra e lasceremo così a fiamma bassa per circa un quarto d'ora. Dopodiché andremo praticamente ad aggiungere tutte le altre cose ad eccezione dei capperi. I capperi verranno aggiunti proprio completamente alla fine. Quindi adesso li dovete far ammosciare, come dico, e poi dopo mettete sale, pepe, basilico vi ripeto quanto ne volete, non è assolutamente controproducente, quindi quanto ne volete voi di basilico, e poi olive,
a chi piace logicamente mettete anche le olive. Allora a più tardi ragazzi, vi faccio vedere i peperoni che se ne sono ammosciati. Allora non sono passati ancora un quarto d'ora, sono passati 5 minuti. Ragazzi, quello che vi voglio dire è che voi alla fine, vedete, già si stanno perdendo di volume, già si stanno ammosciando. Alla fine voi praticamente potete aggiungere anche del pangrattato, in modo che assorbe tutto il liquido in eccesso e che rende il piatto un po' più simpatico. In questo piatto rigorosamente non va nessun tipo di formaggio, parmigiano, niente, non dovete mettere nessun tipo di formaggio, altrimenti vi crea una forte acidità. Possiamo, anche arrivato a questo punto, potremmo inserire, volendo, il basilico, però comunque aspettiamo ancora un po', aspettiamo altri 5 minuti, giusto il tempo che i peperoni scendono ancora di volume. Voilà. Allora ragazzi, come vedete i peperoni si sono ammosciati, sono passati all'incirca un quarto d'ora. Adesso, per evitare che i peperoni friggono, perché voi potete anche continuare così senza mettere il pomodoro, però dopo il peperone viene troppo fritto, quindi per evitare questo procedimento poi si mettono i pomodori. I pomodori poi cacciano la loro acqua e si continua a cuocere il tutto nel sugo. Quindi noi andremo a inserire i pomodori. Abbiamo già inserito logicamente le nostre olive e il basilico. Adesso facciamo cuocere con i pomodori, abbiamo inserito però anche sale e pepe, quindi adesso facciamo cuocere con i pomodori, loro cacceranno la loro acqua e si continua così la cottura per un quarto d'ora. Quindi la peperonata praticamente tra un quarto d'ora con i pomodori aggiunti, in questo caso pollo, non so neanche come devo chiamarlo. Comunque la peperonata praticamente è pronta. Chiamiamola peperonata al pollo, va? Allora adesso mettiamo di nuovo il coperchio, facciamo spurgare tutta l'acqua e quindi tra ogni 5 minuti apriamo per girare un pochettino il composto. Allora noi abbiamo messo quindi il pomodoro, quello che manca è praticamente mettere il basilico e i capperi. I capperi aspettiamo ancora un 10 minuti, in 10 minuti aggiungiamo praticamente anche i capperi. Poi a fine cottura, quando vediamo che si sta ristringendo l'acqua, praticamente andremo a introdurre un po' di pangrattato per far assorbire tutta l'acqua e per dare un sapore molto particolare, e dopodiché alla fine proprio aggiungeremo praticamente altro basilico. A più tardi. Di tanto in tanto però ragazzi girate. Voilà. Allora ragazzi, quindi arrivato a questo punto, che sono passati all'incirca una decina di minuti, come vedete i pomodori si sono tutti quanti sciolti, aggiungeremo praticamente una bella manciata di capperi. Praticamente giriamo un attimo, voilà, praticamente giriamo, scusatemi, stava, voilà, qualche peperone per esempio, questo giallo che è il più difficile, il giallo e il verde sono quelli là un po' più difficili anche per quanto riguarda la digestione. Quindi adesso facciamo passare praticamente altri 10 minuti ed è praticamente tutto pronto. Voilà ragazzi, allora quindi abbiamo aggiunto un po' di pangrattato, non lo so se stavo registrando, aggiungiamo un altro po', penso che non stavo registrando. Allora ragazzi, questo è un piatto che potete mangiare caldo, tiepido e freddo a temperatura ambiente. Adesso aggiunto praticamente il pangrattato,
aggiungete il basilico, bella quantità di basilico, spegnete sotto a fuoco e rimanete così con il coperchio 5 minuti. L'effetto del basilico praticamente darà un sapore veramente eccellente al piatto. Quindi ciao ciao a tutti, è inutile che vi faccio vedere che devo solo impiattare e sbranare. Quindi ciao ciao a tutti da Paolo Orlando, Telegarage Mare Viaggi, per quanto riguarda il canale Ricette da Sballo. Ciao ciao. Ragazzi, vi volevo dire, queste sono altre opere che sto facendo, sempre su Bricolage della Vita, quindi iscrivetevi. Ragazzi, il risultato di questa peperonata è un qualcosa di straordinario. Addirittura abbiamo pensato di non mangiarcela tutta, quindi ne abbiamo, ma poi il peperone è digeribile e il sapore del pollo che non lo potete proprio immaginare. Ne abbiamo rimasta un po' stasera per mettere i paccheri. Quindi stasera faremo i paccheri con questo sughetto che verrà proprio qualcosa di unico, veramente molto buono. Provatelo a fare come ricetta. Adesso adesso alle 5 faccio ginnastica, però prima delle 5 devo assolutamente completare un po' di cosa. Questo qua è una bella scultura che sto facendo là, sono i due serpenti che vanno qua sopra. Vabbè, comunque se volete vedere video su Bricolage della Vita. Ciao ciao a tutti, buonissimo, provatelo ragazzi, buonissimo. Ciao ciao.